e il toc e la spianata lunare di fango e io che quel giorno del nove compivo due anni la sera del toc cadente la sera della partita del real madrid due anni due secoli e la terra fangosa e il boato e tu forse tre e noi piccole lontane noi che il toc ha fatto incontrare noi che di terra scaviamo tu che in acqua sali con valerio e giulia noi che in cielo di luna specchiamo con pelle d'ardesia dovevi sentire come l'acqua lo sommergeva e lo trascinava e lo spostava e lo oscillava qua e là sommerso sospeso come fucello nell'ira fustello inattesa rumore ovattato andava qua e là sospeso senza odori senza suoni e la madre tra le braccia ave maria madre benedetta piena di grazia madre di cristo madre addolorata madre colpita fa che torni fa che i filari salzino al manto azzurro fa che il manto ci porti il signore ave maria mio figlio è morto tuo figlio è risorto ave maria madonna di dio santa benedetta tuo figlio in croce mio figlio in acqua ave maria piena d'amore piena di dolore ti ho dato tutto il corpo che veniva dal mio corpo nell'acqua il corpo si muoveva appena imprigionato tra le sabbie e il fango dentro l'acqua scompariva ogni cosa i capelli biondi gli occhi grandi i ricci l'azzurro l'innocenza la madre a cercarti toccarti salvarti biondi gli occhi a